Di Eugenio Montale, falsetto. Esterina, i vent'anni ti minacciano, grigiorose a nube, che a poco a poco in sé ti chiude. Ciò intendi e non paventi. Sommersa ti vedremo, nella fumea che il vento lacera o addensa violento. Poi, dal fiotto di cenere, uscirai ad Usta più che mai, proteso a un'avventura più lontana, l'intento viso che assembra l'arcera Diana. Salgono i venti autunni, t'avviluppano andate primavere. Ecco, per te rintocca un presagio nell'elisi e sfere. Un suono non ti renda qual d'incrinata brocca percossa. Io prego sia per te concerto ineffabile di sonagliere. La dubbia dimane non ti impaura. Le giadra ti distendi sullo scoglio lucente di sale. E al sole bruci le membra. Ricordi la lucertola, ferma sul masso brullo. Te insidia giovinezza. Quella il lacciolo d'erba del fanciullo. L'acqua è la forza che ti tempra. Nell'acqua ti ritrovi e ti rinnovi. Noi ti pensiamo come un'alga, un ciottolo. Come un'equorea creatura che la salsedine non intacca, ma torna al lito più pura. Hai ben ragione tu. Non turbare di ubbie il sorridente presente. La tua gaiezza impegna già il futuro. Ed un crollar di spalle di rocca i fortilizi del tuo domani oscuro. T'alzi e t'avanzi sul ponticello esiguo. Sopra il gorgo che stride. Il tuo profilo si incide contro uno sfondo di perla. Esiti. Assommo del tremulo asse. Poi ridi. E come spiccata da un vento, T'abbatti fra le braccia del tuo divino amico che t'afferra. Ti guardiamo noi della razza di chi rimane a terra.